Pietro Metastasio, da Achille in Sciro, atto terzo, scena prima, portici della reggia corrispondenti al mare, navi poco lontane dalla riva. Ulisse, Achille, in abito. Achille, or ti conosco, oh quanta parte del maestoso tuo real sembiante defraudavano le vesti. Ecco il guerriero, ecco l'eroe. Ringiovanita al sole esce così la nuova serpe e sembra, mentre s'annoda e scioglie, che altera sia delle cambiate spoglie. Sì, tua mercè, gran duce, io torno in vita. Respiro al fin, ma qual dalacci appena disciolto prigionier, dubito ancora della mia libertà. L'ombre ho sugli occhi del racchiuso soggiorno, mi sento il suon delle catene intorno. Ed Arcade non vien. Son queste, Ulisse, le navi tue? Sì, né superbe meno andran del peso lor, che quella d'argo già del suo non andò. Compensa assai di tanti eroi lo stuolo e i tesori di frisso, Achille solo. Dunque, che più si tarda? Olà, nocchieri, appressatevi a terra. Eppur non miro Arcade ancora. Ah, perché mai le sponde del nemico scamandro queste non son? Come sementi Achille, là si vedrà. Cancellerà le indegne macchie del nome mio, di questa fronte l'onorato Sudor. Gli ozzi di Sciro scuserà questa spada. E forse tanto occuperò la fama con ovelli trofei, che parlar non potrà dei falli miei. O sensi, o voci, o pentimento, o ardori degni d'Achille! E si volea di tanto fraudar la terra, e si sperò di Sciro nell'angusto recinto celar furto sì grande. O troppo ingiusta, troppo timida madre, e non previde che a celar tanto fuoco ogni arbe è vana, ogni ritegno è poco. Del terreno, nel concavo seno, vasto incendio sebolle ristretto, a dispetto del carcere indegno, con più sdegno gran strada si fa. Fugge allora, ma intanto che fugge, crolla, abbatte, sovverte, distrugge piani, monti, foreste e città. Ecco i legni alla sponda. Ulisse, io ti precedo.